Ciao a tutti, sono Andrea di New Wizard. In questo video vi presenterò il trucco della carta ribaltata. Prendi una carta, mostrala alla telecamera, prendila in mano e rimettila in un punto qualunque del mazzo dove vuoi, tua scelta. Ora io farò una semplice operazione. Metto il mazzo dietro la schiena e per magia una carta in questo mazzo sarà ribaltata. Distendo il mazzo sul tavolo e come vedete c'è un 10 di cuore girato. Era la tua carta? Sì. La carta ribaltata.